Eccoci qua, Vittoria Demanti è una coach, esperta in dolore cronico, è esperta anche in sviluppo personale, posso dirlo? Sì, crescita personale. Crescita personale. Nel dolore cronico in particolare si specializza nella fibromialgia, che sappiamo che è semplicemente un'etichetta, però dobbiamo dirlo, fibromialgia. Lei ha sofferto di questa problematica, quindi lei stessa, e oggi, visto che siamo qua, parliamo insomma un po' della sua storia, un po' di come lei, di cosa fa, insomma, i suoi interessi, anche della parte pratica del suo lavoro e pratica anche del come assiste i suoi clienti e di come magari lei è riuscita a arrivare alla sintomaticità di questa, diciamo, come la possiamo chiamare, Vittoria, la fibromialgia, questa. A me non piace chiamarla malattia Ma perché no, esatto, devo stare molto questa condizione, ho un... Sì, questo disequilibrio, esatto, che poi è un disequilibrio, esatto. Quindi grazie Vittoria per la tua spontaneità anche del dire ok, proviamo, registriamo. Eh, soprattutto la cosa bella è che ci siamo appena detti, ma tu mi conoscevi prima di aver letto il libro di Francesco? No, neanch'io, quindi noi ci stiamo perfetto, conoscendo attraverso questa intervista. esatto, ci conosceremo qui per la prima volta, quindi penso sia speciale. Vittoria, mi vuoi portare un po' indietro sulla tua storia in particolare e perché secondo te le persone che stanno seguendo questo video, questa registrazione, dovrebbero sentirla tutta fino alla fine, o almeno la maggior parte? Allora, quello che ti posso dire, parto con il giorno della diagnosi. Vai. Si tratta di una malattia cronica incurabile, che tende a peggiorare, finirai su una sedia a rotelle, andremo per tentativi e però ti dico già che non c'è nulla da fare. Quindi io mi ritrovo a 18 anni con questa etichetta marchiata a fuoco, da un dolore così grande che mi portavo dietro ormai da 15 anni, perché i primi sintomi io li ho avvertiti che avevo 3 anni. Mia mamma mi trovava per terra che piangevo dai dolori e non riusciva a capire, pensava che io stessi emulando lei che ha sempre sofferto di dolori, mal di schiena, eccetera. Poi a 10 anni vivo uno shock emotivo importante. Mm. E da lì tutto cambia, tutto inizia a peggiorare. Quindi una condizione fisica già compromessa, unita a quello che è stato uno shock emotivo, è stata proprio la miscela perfetta per scatenare una serie di sintomi invalidanti. Io mi ricordo che ero piccolina e mi fasciavano proprio i polsi e le caviglie con del Tensoplast per rendere le articolazioni più rigide, no? Diventava tipo gesso, proprio perché avevo questi dolori così forti che queste fasciature contenevano i, i miei dolori, mi aiutavano. Perché E non si muovevano. esatto, sì, cioè proprio tenevano proprio l'articolazione ferma, anche perché soffrivo anche di legamenti lassi. Diciamo che era proprio una condizione compromessa, sia a livello fisico, da quando ero piccolina, e poi anche a livello emotivo. Quindi è stato un cocktail, una miscela, davvero esplosiva, che a un certo punto ha fatto proprio esplodere una quantità di sintomi che mi sono portata dietro poi fino ai miei 32 anni, dove in questi anni le ho provate davvero di tutti i tipi e generi, di tutti i tipi di farmaci, anche psicofarmaci, perché quando arrivi a un certo punto sei talmente sfinito, non hai più energia, non hai più neanche le forze per combattere. Mi sono sottoposta anche degli interventi, mi hanno fatto un intervento di maxillofacciale, mi hanno ricostruito completamente il mio viso non è il mio. Ho più di 300 punti in bocca perché mi dicevano che, un po' come raccontava Francesco nelle interviste, io ho avuto un problema di malocclusione. E quindi loro mi hanno detto che risolvendo il mio problema di malocclusione avrei comunque cominciato a stare bene. Capisci che con la lucidità di oggi, e l'esperienza e la conoscenza di oggi avrei fatto una scelta completamente diversa, ma ai miei 21 anni, dopo 20 anni di dolori e di... io non so come raccontarlo, perché per me quella una vita vissuta da un'altra Precedente. persona, sì, nel senso che non so come io abbia trovato la forza di superare tutto quel dolore. Poi è anche vero che nel momento in cui ti ci trovi dentro, le forze le trovi. Però è davvero stato molto, molto impegnativo, molto, molto doloroso, finché appunto
dopo questo intervento mi hanno inevitabilmente peggiorato la mia condizione, perché eh, avevo un piccolo problema di malocclusione, adesso ho una mandibola che è posizionata in questo modo, sono tutta storta, quindi immaginati le conseguenze negli anni di una postura che nel tempo inevitabilmente cambia, quindi il dolore alle anche. Io quello che oggi mi porto dietro sono le conseguenze degli interventi. Perché c'è una conseguenza, anche qualora tu adesso ti reputi magari guarita, no? Tra virgolette guarita, La però sintomaticità. asintomatica, vediamola così, perché ovviamente se dico guarita sembra che uno era malato prima, no? Cioè no. Esatto. Però questi interventi, ora tu senti i sintomi di questi interventi ancora. Calcola che io ho 300 punti, mi hanno proprio aperta da qui a qui, sopra e sotto. Io ho delle foto che i miei clienti hanno anche visto durante i miei corsi, quando sono uscita da quella sala operatoria ero riconoscibile. Poi mi hanno veramente fatto due interventi molto molto invasivi. È Quanti stato anni avevi lì, Vittorio? 21, 22. Quindi parliamo di un'era giurassica fa più di 23 anni fa ormai. Mm. Però le conseguenze ovviamente ci sono ancora perché ho tante aderenze, le cicatrici che tirano. Io ho sempre questo sguardo molto, sembro stanca, sembro sempre stanca e invece sono proprio le cicatrici Ah, che tirano, con gli occhi sempre molto chiusi, cioè io ho l'occhio sì. molto vispo, molto più aperto. Invece, soprattutto già a quest'ora della giornata, si vede proprio la mia faccia che cambia. Io non li sento quasi più questi dolori perché mi sono abituata, ma se dovessi far provare a una persona che non ha dolore quello che io provo tutti i giorni, probabilmente non riuscirebbe a sopportarli, quello sì. C'è un'abitudine nel sistema nervoso sul dolore anche, no? Quindi molte volte persone che soffrono di dolori cronici chiedo questa domanda: quant'è tra 0 e 10, no? Il dolore che senti? Non sanno a volte dirmi, guarda, ti potrei dire 8, ma magari per un'altra persona è 10. È vero. E quindi, essendo che poi è anche soggettivo e durante gli anni, magari anche se sembra della stessa intensità, tu lo senti leggermente meno perché ci sei abituata. Cosa, portaci un attimo sulla parte, quindi dopo l'intervento di malocclusione. Allora, Non devi necessariamente dire tutto quello che hai fatto, però se ci sono degli step particolari importanti secondo te a una persona che sente, magari che ha un fibromialgia anche. allora, la prima cosa che ho dovuto fare è togliermi l'etichetta di dosso, perché se no non avrei mai pensato di poter trovare una soluzione, non sarei mai arrivata da nessuna parte, cioè avrei perseguito la strada della medicina classica che ti dice hai una malattia cronica incurabile, non c'è nulla da fare, ti devi sottoporre a vari tentativi di cure, protocolli, eccetera, e non sarei mai diventata parte attiva del processo di guarigione. Questo per me è stato il primo grande scoglio, perché da che mi vedevo come una malata che insomma non aveva speranze, ho dovuto proprio ristrutturare nella mia mente una visione di una persona che stava vivendo una sofferenza temporanea e che se fosse presa cura di se stessa, sotto tanti punti di vista, poi ne parleremo, avrebbe potuto ottenere un risultato sicuramente migliore. Quindi questo è stato il primo step, proprio togliermi di dosso quell'etichetta, anche perché, permettimi di dirlo, dire fibromialgia non vuol dire niente. Quando i medici o i Certo. professionisti dicono la fibromialgia non esiste, hanno ragione, Mm. ma questo non vuol dire che la fibromialgia non sia reale e il dolore non è reale. La fibromialgia esiste, ha dei sintomi ben precisi, ma cosa vuol dire? Esiste un nome che viene dato a una quantità infinita di sintomi, dove dentro a quel cestino fibromialgia buttano dentro un po' tutto. E lì si fa un po' di casino perché? Perché è normale che non ci possa essere una cura per una quantità di sintomi così elevata. Certo. È per questo che è chiamata una malattia cronica incurabile, perché non esiste una cura per la fibromialgia, esiste una cura che cura le cause dei vari sintomi che si presentano. Allora, se Ok. noi guardiamo sotto questo punto di vista, tutti possono capire il perché non c'è una cura, ma tanti non lo vogliono capire o non gli viene raccontato o non inciampano in un canale come il mio e il tuo, dove raccontiamo
il disequilibrio da un altro punto di vista. Allora, faccio un esempio pratico che questo è chiaro a tutti. Se soffro di mal di testa, non vado a prendere, a provare tutti i farmaci possibili e immaginabili che non stiamo neanche ad elencare per cercare di trovare quello migliore per me che possa risolvere il mio mal di testa, ma magari vado a trovare la causa che potrebbe essere o un trauma, o un'intossicazione, o un'infiammazione, potrebbe essere muscolotensivo, potrebbe essere a causa, cioè le motivazioni del mal di testa possono essere diverse. Quindi questo è un po' il mio approccio, no? Non mi focalizzo sulla diagnosi, che non vuol dire niente, ma cerco in una maniera complementare, sinergica, di cercare di trovare la soluzione alla causa del problema. E questo è sicuramente in linea con chi ci ascolta, se no non sarebbero qua, sono sicuro. Io mi auguro E che ci ascoltino chi non sono in linea con noi. è vero, lì Capito? dipende da YouTube, dipende, Dipende dipende dall'algoritmo, probabilmente. sì, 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 ma di commenti ogni tanto negativi arrivano, quindi ti posso dire che ci sono quelle persone, sono un po' di meno, però. Sai cosa ti dico? Io ho capito una cosa, che scusami, i commenti negativi arrivano da chi non ha mai lavorato con noi. Sì, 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 no, ma è così, infatti, non mi conoscono, non ti conoscono, quindi va bene, Esatto, ci sta. esatto, Poi ci sta. è il side effect, come si dice, l'effetto collaterale di quando magari diventi leggermente più pubblico e il canale si amplia e quindi è normale, cioè non siamo tutti uguali e non tutti necessariamente in questa vita devono per forza essere asintomatici, ok? Mhm. Quindi va bene, ci sta. Ma sulla parte di etichetta, c'è Mhm. qualcuno che ti ha aiutato o aiutata in questa cosa qui del non metto l'etichetta o non accetto una diagnosi? O è stato tutto che partiva un po' da te? O da quello che hai letto, magari da quello che ti sei Io ho informato? avuto il piacere di incontrare una persona, parliamo del 2000 e a febbraio sono 13 anni, quindi 2012, no, 2013, vabbè. Comunque incontro questa persona online che raccontava semplicemente la sua storia, diceva io sono guarita dalla fibromialgia. Allora, io le avevo già provate tutte, tutte vuol dire tutte. Ehm, Ne parlo con i miei genitori e la prima cosa che mio babbo mi dice è: "Sarà la Vanna Marchi della fibromialgia". Mia madre invece mi dice: "Senti, proviamo". Ma lei anche soffriva di fibromialgia? Lei soffriva di fibromialgia, ora mi interfaccio con lei e niente, lei mi racconta un po' quello che è stato il suo percorso. Il suo percorso è stato di grande aiuto, perché inevitabilmente, io lo dico sempre, la condivisione salva la vita. È per quello che io mi metto al servizio, perché ho ricevuto talmente tanto grazie alle testimonianze che poi dopo negli anni sono riuscita a trovare, eccetera, eccetera, che inevitabilmente hanno reso la mia vita migliore. Questo è proprio il mio modo di rendere un po' questo favore, no, che mi è stato concesso e dato. Quindi sono stata con lei 3 anni proprio per imparare tutto quello che io avevo necessariamente bisogno di attuare, mettere in atto per stare bene. Ma tutto quello che ho imparato successivamente sono state cioè il frutto di tutto quelli che sono stati i miei studi e le mie ricerche, perché poi mi sono appassionata, cioè io non avevo idea della cosa fosse la neuroplasticità, non avevo idea di che cosa potesse accadere nel nostro corpo grazie alle emozioni o comunque cosa succede se hai un trauma irrisolto, oppure un tema che tocco spesso anche coi miei clienti è lo scenario di nascita. Come vieni al mondo, come la mamma ti ha partorito, che cosa è accaduto nella tua famiglia. Ci sono veramente tante cose. Perché tocco questo argomento? Perché volevo trovare una spiegazione del perché io a 3 anni sentivo già dolore. Cioè, come fa una bambina ad ammalarsi, a nascere e dire: "Cavolo, ho già male". E allora sono andata alla ricerca delle risposte che prima riguardavano me, la mia storia, e nello scenario di nascita ho trovato una quantità infinita di risposte che non avrei mai pensato di trovare se non avessi approfondito certe tematiche. Ma poi
ripeto, gli studi sono andati avanti nel tempo, io continuo a studiare, a formarmi. Sì, non si finisce mai. Quindi sei arrivata a quel momento della diagnosi con comunque abbastanza bagaglio dietro di te prima di avere quella diagnosi. Bagaglio intendo bagaglio di letteratura, di informazioni, oppure no? No, io sono arrivata alla diagnosi ai 18 anni, dai 3 ai 15 ho Ok. volato nel buio, ai 18 la diagnosi, ai 21-22 gli interventi, poi gli psicofarmaci, perché ero disperata, Mm, e ai 32, quindi io ho fatto 30 anni di malattia da fibromialgica. Sì, io ho fatto dai 3 anni ai 32. Ai 32 assurdo. incontro questa persona, ai 35 divento asintomatica. E da Quindi lì 3 anni dopo. ci ho messo 3 anni dopo dove pensavo di essere asintomatica perché il mio corpo non soffriva più, ma io non ero asintomatica a livello emotivo. Mhm. Ho capito dopo cosa voleva veramente dire essere centrati, essere cioè anche perché se no non potevo lavorare con le persone, era impossibile. Cioè mi sono resa conto poi nel tempo che avevo ancora bisogno di affinare, perché la sintomaticità non è soltanto l'assenza di sintomi. La sintomaticità è una vita libera, felice, piena, in assenza di sintomi. Son 2 cose completamente diverse. Ti faccio una domanda. In questo tragitto, quanto è stato importante il capire piuttosto che il fare qualcosa? Cioè il capire della tua situazione, da dove arrivavano le radici di tutto quello. Quanto secondo te, se puoi mettere in percentuale questa importanza del capire e del fare? Lo so che sono tutte e due probabilmente importanti, perché ti faccio questa domanda perché più vado avanti nella mia, diciamo, carriera da terapista, mettiamola così, e più noto che il capire mi porta più lontano, mi porta lontano dalla radice, dal rimanere sulla soluzione, perché sai, la parte intellettuale magari fa un po' figo a tutti, no? Le parole, i meccanismi, che sono, anche io sono appassionato di neuroscienza, quindi puoi immaginare quanto leggo anche io. Quanto è importante secondo te il capire, Vittoria, rispetto al fare, in Allora, percentuale? come prima fase il capire è necessario, perché se non capisci non sai da che parte iniziare e non sai perché devi fare. Ma quello che ti posso dire nel fare trovi la soluzione, perché inevitabilmente se non applichi un nuovo stile di vita, nuove regole, nuove abitudini, non puoi ottenere dei nuovi risultati. Quindi io lo dico sempre, si parte dal capire, si passa dal fare per poter essere. Perché quel fare poi bisogna incarnarlo, cioè deve diventare parte integrante della nuova figura, della tua nuova identità. Quindi facciamo una percentuale sulle 3 macro aree? Dai, Proviamo. quali sono le tre macro aree? Capire, il fare per poter essere. Ok, Allora, facciamo un capire un 10%, perché capire poi capisci. ok, Fare, mettiamo un buon 50 e un essere che prevede che tu sia, quindi che fai per essere un ok, 40. Quindi il ok. capire, ti prendi un libro, lo leggi, lo capisci. Bisogna. Questo be, do, have. Tra l'altro è l'unico tatuaggio che mi farei. Pensa, che Sì, non ne ho tatuaggi, quindi ho pensato a questo qua, be, essere, do, fare, have. È un po' in ordine diverso a quello che mi hai detto, però ha senso. Penso che abbia senso tutto, insomma, quello che hai detto, ho capito. Non è necessariamente da mettere in ordine, poi penso che capisci, poi fai, poi noti che quel fare magari non ti dà un risultato, devi capire nuovamente. Quindi in questi anni per te è stato un continuo essere, fare, capire, essere, fare, capire. Ecco perché all'inizio, prima di fare il tasto rec di questa registrazione, ti avevo detto qual è la pratica. Non c'è una pratica lineare, è una pratica salto, poi ritorno indietro, poi salto. Per te è stato
anni e anni e anni di pratica, saltando indietro, andando avanti, poi in realtà sai che non si torna mai indietro, ma secondo te qual è quella, se rimaniamo nel capire adesso, cos'è che in Italia non si sa ancora, che secondo te è utile ribadire, non come questo è quello che succede, no? Questa è la causa di tutto, ma quello che secondo te, nella tua opinione, nel tuo lavoro, cos'è qualcosa che un italiano medio, ok, deve sapere su questa condizione che non sa? Quello che ti dicevo prima, la cura delle cause, questa è una cosa che non viene spiegata. Le persone investono tantissimo tempo ed energie per trovare una cura. La cura non esiste e invece continuano a raccontare che stanno cercando una Mm. cura. E quindi questo manda, perché se lo dice chi ha il camice bianco, se lo dice il Sistema Sanitario Nazionale, è così. Se lo dice Vittoria che non ha una laurea, io sono semplicemente una sopravvissuta a un dolore atroce perché a un certo punto mi sono messa a studiare. Punto. Quindi ho distrutto tutte quelle credenze, quei falsi miti che ci raccontano. Quindi quella prima cosa che la persona, secondo me, deve sapere è che c'è la possibilità di fare molte cose in autonomia affinché si possa stare meglio. E il vedere la fibromialgia come la malattia ti toglie completamente questa possibilità. Cioè uno deve vedere che ha una sofferenza in corso, che non ha energie. Probabilmente quella persona che non ha energie è stressato, sfibrato, intossicato. Se va a fare un esame, un test dei metalli pesanti, probabilmente vedrà che è pieno di schifezze dove che mangiamo, beviamo, respiriamo, eccetera. Quindi ci sono talmente tante cose da prendere in considerazione, ma questa cosa non viene fatta, non viene raccontata. Quindi la persona si ritrova anche a vivere una frustrazione enorme, soprattutto quando si interfaccia con i professionisti. Non vengono ascoltati, vengono derisi, vengono presi in giro, a me dicevano per una lavativa che se le cure non funzionavano era colpa mia che non mi impegnavo abbastanza. Quindi poi dopo ci danno dei pazzi, di quelli che ingigantiscono il problema, Malata invisibile, visibile, malata immaginaria. Io me ne sono sentite dire di tutti i malata colori. immaginaria, sì, no, invisibile. Sì, noi ci sentiamo, no? Poi il malato invisibile, però ti dicono sei una malata immaginaria, che sei una lavativa, che non hai voglia di lavorare, che sono tante scuse. Sì, Quindi questa cosa inevitabilmente va a compromettere la qualità di vita di una persona che realmente sente una stanchezza incredibile, fa fatica a alzarsi al mattino, non riesce a gestire niente. Poi quando uno dice, cioè io il lavoro che faccio lo faccio anche per far sentire chi soffre che non è un pazzo quando dice che non riesce a organizzare una cena con un'amica perché non sa che cosa può succedere da un momento all'altro. Quindi è bene che queste cose vengano raccontate, ma dall'altra parte, lo dico sempre, chi ne soffre non si deve crogiolare nel vittimismo e dire lo vedi che è così, quindi mi posso permettere, perché c'è sempre poi dopo certo. chi ci sguazza su queste informazioni perché vuole rimanere vittima di questo sistema o invece chi vuole fare qualcosa per prendersi cura e la percentuale, Maslow lo diceva, è del 2%. Io ho sempre detto, io lo alzerei al 10%, Qual è il per 2%? Cosa ti riferisci? le persone che realmente si mettono in gioco, Ah, ok. perché lui è rimasto proprio bassissimo quando racconta un po' il discorso di chi No- veramente. Lo noti anche tu in tutti i tuoi clienti che arrivano da te, è il 2% veramente quelli che si mettono in gioco. No, perché chi arriva da me arriva principalmente per disperazione. Ok, quindi l'hanno provato di dire no, devo fare qualcosa. Chi arriva da me solitamente è perché mi vede tipo la salvezza. Io non Come la noti questa cosa tu, da parte tua? Quando noti che c'è tanta disperazione del fatto di dire ok, ti dà tanta responsabilità, ti porta tanta responsabilità addosso, cioè noti questa cosa, che tu hai responsabilità in un certo senso. Allora, ti dico, all'inizio Perché era. non ce ne sono tante in Italia, no? Allora, Di persone che hanno questa idea, mentalità, questo approccio che hai tu. no. Ci sono alcune persone che oggi fanno il mio lavoro e lavorano con persone che soffrono e sono delle mie clienti che hanno frequentato i miei percorsi, che oggi stanno meglio o bene e hanno deciso di fare il mio lavoro e quindi di riproporre quello che io Bene, faccio. certo.
esiste, perché poi tutto il percorso della fibromialgia secondo me non esiste al mondo, io lo dico sempre, nel senso che è un qualcosa che è unico, davvero, è un concentrato di 52 ore di videocorso dove spiego tantissime cose insieme a dei professionisti che hanno la mia stessa visione, un po' come te, no? Che hai una visione simile alla mia e sei all'interno del percorso, suddiviso in vari argomenti, eccetera, eccetera, che danno un'infarinatura, chiamiamola infarinatura, un buon, insomma, dei buoni argomenti su cui poter iniziare a lavorare. Ok, siccome le vie di entrata e le cause possono essere molteplici, come detto prima, poi sicuramente ci sono delle cause più preponderanti rispetto ad altre, perché abbiamo parlato comunque, hai citato tu la tossicità dei metalli pesanti, che sicuramente è un problema. Poi ci sono altre cause, magari più emotive, più di trama che in comparazione sono più preponderanti, hanno secondo me più valore, ma non perché gli altri non hanno valore, semplicemente che impattano di più il corpo. E quindi poi le soluzioni uno pensa che siano infinite, cioè se io penso, c'è il metallo pesante, c'è l'infiammazione data dalla dieta, c'è il fatto che dormo male, c'è il fatto che ho avuto magari un trauma psicologico da bambino, se me lo ricordo, a volte non me lo ricordo neanche. E quindi dico, cavolo, ci sono tantissime, tantissime soluzioni in tutto ciò. Quindi la pratica, in questo senso, le persone secondo me hanno molta difficoltà a dire, ma possibile che ci sia un percorso unico per aggiustare tutto, poi aggiustare tra virgolette, per andare su tutte queste radici? Cioè, portami un attimo a capire, io mi metto nei panni delle persone che ci stanno ascoltando, dicono, sì, ma io sapevo già che la dieta antinfiammatoria poteva dare un beneficio, sapevo già che erano i miei traumi, ecco perché sono andato dallo psicologo, eppure non ho risolto. Ecco perché continuo a muovermi, ma nonostante mi muovo, so che il movimento è importante, ma ho comunque dolore. Quindi le persone pensano, ecco perché le lo sto provando tutte. Tutto quello che la scienza mi sta dicendo, grazie ai dottoroni col camice bianco, che non sono tutti uguali per fortuna, ma tutto quello che il dottorone mi sta dicendo in tutta Italia, da Milano fino giù a Canicattì, in Sicilia, mi dicono tutte le stesse cose. Quindi cos'è che sta mancando, Vittoria, nella soluzione, nella pratica? Allora, qua potremmo parlarne. È una Parla- domandona. Sì, questa è la grande domanda. Allora, ti rispondo, allora, provo a essere breve. Le cose da fare sono tante se raccontate in questo modo, ma in realtà nel momento in cui una persona inizia a calmarsi, perché chi arriva da me è terrorizzato, impaurito, e comincia a avere una lucidità. Già quella lucidità permette di avere più energie. Se hai più energie riesci a fare sicuramente molte più cose, ma in realtà non è che bisogna fare un'infinità di cose, perché nel momento in cui tu a livello emotivo già cambi completamente stato, il tuo corpo risponde in una maniera incredibile ai nuovi stimoli. Io lo dico sempre, andare dal fisioterapista, dall'osteopata, a fare un massaggio. Se vivi costantemente nella paura, nell'ansia, nel dolore, hai un beneficio momentaneo, ti autoconvinci di dire, sono andata all'osteopata, sono andata dallo psicologo, sono andata dal nutrizionista, ho fatto 30 minuti di camminata, ho bevuto 2 litri d'acqua al giorno, non mangio le solanacee, chi per loro che intossica, e io continuo a stare male. Sì, perché dentro di te c'è qualcosa che ti tiene ancorato al dolore. Io non voglio mai parlare male delle persone che mi hanno seguito negli anni o rispetto a un percorso psicologico classico o un percorso medico classico, anche perché ognuno di noi ha il suo percorso, ognuno di noi fa le sue scelte, ci mancherebbe, però quello che ti posso dire è che chi arriva da me, il 100% ha già fatto 1, 2, 3, 4 percorsi psicologici diversi. Le ha già provate tutte. Quindi questo cosa vuol dire? Non è il percorso con lo psicologo che fa la differenza, è quello che io tocco come argomento principale o come è quello che il professionista è in grado di tirare fuori alla persona. Il percorso psicologico lo vedo molto blando. Chi lavora con me lo sa
cosa vuol dire lavorare con me. Francesco l'ha anche accennato un pochino, eccetera. È un lavoro molto profondo che tocca diversi punti e che ti permette proprio è come se all'interno delle nostre fibre fosse registrato quel dolore, ma se tu pian pianino, con grande cura, riesci a sciogliere quel dolore, e parlo proprio di emozioni, traumi, situazioni irrisolte. Poi c'è un'altra cosa che prima non ho citato perché c'è tutta la parte sistemica, cioè quando una persona viene da me e dice io ho questo problema, ma chissà se il problema è suo o è del nonno che non l'ha risolto. Cosa ha vissuto quel nonno durante la guerra? Cosa ha vissuto di conseguenza il figlio del nonno, cioè il padre o la madre? Cosa ci stiamo portando dietro da generazioni? Cioè uno pensa di venire a risolvere il suo problema, ma noi siamo il frutto di una quantità infinita di persone che ci sono prima di noi e che è la nostra storia, è il nostro contesto e non possiamo far finta che quella parte non esista, come non possiamo far finta che non esista uno scenario di nascita, come non possiamo far finta di tutti i traumi o anche di come la persona vive determinate cose. Che ci sono persone che vengono da me che vivono, non so, la perdita di un figlio come un dramma che per quel motivo distruggono la vita. Poi c'è la sottoscritta che ha perso un figlio a 30 anni e dico Dio grazie, perché se avesse accolto un figlio con un corpo così disastroso, disastrato, che futuro avrei potuto dare a sto bambino? E poi quest'anima aveva bisogno di fare di stare sulla terra 2 mesi e mezzo e poi la sua missione è finita. Quindi io proprio dico, io non mi conosci, ma l'avrei capito, la mia guarigione è passata tanto attraverso un cammino spirituale. Cioè, una volta che ho capito che devo curare il corpo, una volta che ho lavorato con costanza sulla mia mente, mi mancava tutta la parte spirituale, che dal mio punto di vista è quella più importante. Sì, lo condivido ed è anche Eh, è forse anche la più difficile da far trasparire. Piccola interruzione prima di continuare con questo video, più del 60% che vede i miei contenuti, il mio canale YouTube non è iscritto o iscritta al canale. L'unica cosa che ti sto chiedendo in questo momento è di iscriverti se non l'hai già fatto, questo mi aiuta immensamente più di quello che pensi per la produzione futura di nuovi podcast, di nuovi video sempre più dettagliati, sempre con più qualità. Quindi se ti sto aiutando in qualche modo a risolvere o a capire di più della tua situazione, che sia sintomo di cervicalgia, mal di schiena o altre problematiche, iscriviti a questo canale, diffondi questo canale con persone che potrebbero prenderne a beneficio e in questo momento così mi aiuti a continuare il lavoro che faccio. Per me è molto molto importante. L'unica cosa è cliccare su questo piccolo bottone qui in basso, iscriviti e ci vediamo nei futuri video con maggiore qualità, sempre di più. Te lo garantisco, questo è il mio piccolo aiuto che ti chiedo, piccola richiesta per le prossime puntate. A presto, ci vediamo nel video. O da insegnare o perché talmente stiamo parlando comunque di qualcosa di molto astratto, parlando di fiducia in qualcos'altro oltre che il tuo corpo, che è anche difficile da far trasparire, no? Anche dal parte, penso di un medico, no? Penso di un professionista sanitario, penso, insomma, nella parte di coaching, magari questo, a mio parere, potrebbe essere un pelino più facile, ma semplicemente perché non c'è quella etichetta del sono un fisioterapista, sono un medico, sono un psicologo, no? Che non è mia competenza parlare e istruire su un qualcosa che non mi hanno insegnato all'università. Ma quindi mi hai fatto capire che nella pratica, nella parte più del fare, c'è il conoscersi e l'amarsi, capirsi, e questo è difficile trovare una pratica fisica a step 1, 2, 3, non esiste. del capire che in realtà tutto quello che sta succedendo è perché magari non ti senti abbastanza, magari non ti ami, magari ci sono alla fine cose che si rivolgono sempre all'essere, no? Al tuo essere. Come la risolvi questa parte? Cioè, dal tuo punto di vista, del coach, del dire, ok, togliamo tutto quello che è superfluo adesso,
magari, ok, sappiamo che non stai morendo, sappiamo che i tuoi esami del sangue sono ok, non hai una problematica più grave, magari un tumore, un'infezione, no? Che deve essere magari seguita da un percorso anche medico, e dici, ok, da dove iniziamo? Mhm. Diciamo che imparare l'amor proprio non è proprio come a dirlo, no? Mm. Io credo che ci siano, i miei clienti dicono, lavorare con te è come risvegliarsi una mattina e dire wow, è cambiato qualcosa. Cioè all'inizio non ci capiscono niente perché non hanno idea. Io quando inizio a lavorare con una persona che non ha idea, io sono più emozionata della persona stessa, perché io so dove quella persona potrà arrivare, ma in quel momento non se ne rende conto. Con Francesco, quando abbiamo iniziato, mai e poi mai lui poteva pensare che certe cose che aveva vissuto, di cui peraltro alcune, cioè non si dava neanche tanto importanza, potevano liberarlo in quel modo. E questo ti dico, mi capita tutti i giorni, ci sono persone che là fuori che fanno i miei percorsi e magari a distanza di anni mi dicono, senti, guarda, io sono asintomatica. E dico, cavolo, potevi dirmelo anni fa quando è successo? No, mi sono dimenticata. Beh, perché poi a un certo punto, quando le persone stanno bene, si liberano di questa etichetta, di questa situazione e vanno per la loro strada e non ne vogliono più sentir parlare. Grazie a Dio di questa condizione. Quindi ti dico, all'inizio capire che cosa fare, magari lo capiscono, ma non riescono realmente a sentire quanto quello che fanno le porterà a incarnare una nuova identità e saranno persone completamente nuove e diverse. Ma questo non vuol dire perdere la propria natura. Vuol dire iniziare a mettersi al primo posto, a guardarsi dentro, a capire perché provano certi tipi di emozioni, a comprendere come mai hanno un camerato e ha avuto delle relazioni magari disastrose per una vita, no? Perché quando c'è mancanza di amor proprio, difficilmente tutto il resto si costruisce in maniera ecologica, di solito è distruttiva. Quindi si aprono dei mondi infiniti dove la persona inevitabilmente comincia ad essere più gioiosa, più felice, più tranquilla e sviluppa anche proprio una fiducia nei confronti della vita che prima aveva perso o non aveva mai avuto probabilmente. Quindi cambia completamente lo stato di coscienza. E poi si entra in quello che a me piace chiamare il percorso evolutivo, spirituale di una persona, dove lo vedi inevitabilmente che la persona si eleva, comincia a fare discorsi che non ha mai fatto prima, comincia a vedere delle possibilità dove prima invece vedeva soltanto negazione e drammi e dolore, cioè cambia tutto completamente. Quindi l'amor proprio passa attraverso diverse pratiche che poi ognuno di loro, comunque dei miei clienti, a un certo punto c'è chi passa, la guarigione passa attraverso il canto, chi il ballo, chi il teatro, chi ritorna a dipingere, cioè si dà libero sfogo alla creatività. Questa è una cosa, io dico, sempre importantissima e ci si permette proprio di essere chi siamo, che è una cosa che è difficilissima, perché bisogna tradire qualcuno per essere realmente chi siamo, qualcuno che ha delle aspettative, è inevitabile. Per essere felici bisogna passare attraverso il tradimento, io lo dico sempre questo. Qualcuno ci sarà che sarà in disaccordo con quello che noi vogliamo essere o diventare. I primi probabilmente sono i genitori. I primi sono i genitori. Questo l'ho notato anche su di me molto. I primi sono i genitori e poi ci sono ovviamente i secondi sono magari il compagno, la compagna, figli. È Perché così. poi al di là di questi non è che te ne frega tanto dei tuoi amici che ti dicono ma a me Vittoria non mi piace così. Chi te ne frega a te, no? Però Sì. quando magari te lo dice un padre, una madre, un compagno, una compagna, per te è più difficile. Oppure quando c'è un disordine sistemico, il figlio o la figlia che sostituiscono la madre o il padre, lì succede un casino, perché ti porti un peso che non è tuo, responsabilità che non sono tue, cambia proprio l'assetto, cioè la tua vita va in una direzione che non è quella per cui sei venuto sulla terra, ma c'è chi non lo capisce, quindi prosegue in una vita, poi lo capirà nella prossima, probabilmente per chi ci crede nella reincarnazione e c'è chi magari a un certo punto inverte proprio la rotta e lì
quando parlo di tradimento, quando si ritorna ad essere tutti in linea, quindi il sistema, ognuno ha il suo ruolo, anche perché io lo dico sempre, ricordatevi che mamma o papà ce la facevano a vivere quando noi non c'eravamo, non hanno bisogno di noi. Mhm. In casi estremi, adesso non voglio generalizzare, ci sono delle situazioni particolari, eccetera, però capita proprio che ci sia questo disordine che va inevitabilmente ripristinato. Qua c'è tanto del capire, comunque, in quello che abbiamo detto. Qual è lo strumento? Perché mi hai detto, sì, ognuno poi decide il suo, no? Di espressione, lo strumento che ti fa esprimere poi quello che hai all'interno. L'arte, lo sport, o piuttosto che altre pratiche. Ci sono delle pratiche in particolare che tu dici, queste sono le più vincenti No, in media. no. Perché ti Eh, potrei parlare di, per esempio, la respirazione piuttosto che la scrittura, no. esempi Allora, solo. io ti dico, sulla scrittura sono una fan, avevo anche creato un progetto con i ragazzi anni Mm, fa, dove chi lavora con me scrive e scrive anche tanto e chi non scrive gli è concesso una o due volte, poi se non mi mandi i compiti, non scrivi, io non apro neanche il computer, ma proprio perché non posso, cioè non riesco ad aiutarti come vorrei se non crei una connessione con te stesso, con il dentro e il fuori. E il modo migliore sicuramente è la scrittura. che non devono scrivere a te, scrivono Io a no. loro. Sì, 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 assolutamente. Poi dopo scrivono anche a me perché ci sono anche dei compiti da fare tra una sessione e l'altra, Ok, eccetera. Assolutamente, assolutamente sì. La scrittura, la respirazione è importantissima perché noi veniamo al mondo, la prima cosa che facciamo è soffrire come tantissimo per il primo respiro, perché i polmoncini cominciano a lavorare in quel momento e bruciano tantissimo, ecco perché è uno dei motivi che i bambini urlano come dei matti, perché in quel momento i polmoni iniziano a lavorare per la prima volta, bruciano e se poi ti tagliano pure il cordone ombelicale e quindi ti tolgono la possibilità di avere un ausilio, un aiuto che ti permette di ricevere più ossigeno, il bambino va in tilt. Quindi il primo respiro che prendiamo è importantissimo perché come respiriamo il primo ce lo riportiamo avanti, lo portiamo avanti per tutta la vita. Quindi respirare permette proprio di liberare tutte quelle memorie che noi abbiamo nelle nostre fibre e ci libera. Io provavo all'inizio a respirare, mi ricordo che quando gonfiavo la pancia sentivo un dolore ovunque e sentivo proprio il respiro che si bloccava all'interno del mio corpo, cioè facevo proprio fatica. Quindi la quantità di ore passate a visualizzare, immaginare, respirare, meditare, che dire meditare un po' adesso è diventato come dire, di moda, ma è di moda, come lo yoga. come lo yoga che io tra l'altro non amo particolarmente. Io sono una fan del Pilates, ma perché sono una fan del Pilates perché probabilmente vado in posti dove mi piace, non è che il Pilates in generale Sì, sia. sì, perché domani si iscrivono tutti al Pilates adesso, No, Vittorio. assolutamente no, nel senso che dove scelgo di andare hanno un approccio che a me piace e per il mio corpo è perfetto. Il Pilates non è per tutti perché è molto impegnativo. Se io avessi iniziato a fare Pilates quando ancora non stavo bene, vi posso garantire che sarei veramente finita su quella sedia a rotelle che mi avevano prospettato ai 18 anni. Bisogna fare le cose gradualmente. Le persone hanno fretta. Io ho visto forse uno dei pochi video tuoi che ho visto quando facevi l'esempio della bottiglia. Questa è una bottiglia. Per riempire la bottiglia d'acqua ci vogliono 50 anni. Non puoi pretendere di svuotare quella bottiglia facendo così e dire, sai che c'è, cosa ci buttiamo dentro adesso? Quello che ci devi buttare dentro è la tua nuova identità, il tuo nuovo stato di coscienza, il tuo amor proprio. Cioè, lì dentro possiamo cominciare a riempire, ma nel momento in cui togli qualcosa per fare spazio, allora ci sta qualcosa di nuovo. Diversamente non si può fare. Quindi sicuramente il movimento. Io ho creato un percorso anni fa, forse un anno fa, con una ragazza, un osteopata, l'abbiamo chiamato Fibrogym e ci collegavamo una volta a settimana e facevamo ginnastica tutti insieme, ma una ginnastica mirata di una che ha studiato determinate cose, poi io ovviamente ho fatto una formazione a lei facendole una testa così dicendo piano,
mi raccomando, perché? Perché un fibromialgico, se così vogliamo chiamarlo per identificarlo, non si muove perché? Uno, perché ti dicono non ti muovere, non lo dicono di fare attività fisica ed è gravissima questa cosa. Due, perché nel momento in cui non ti muovi peggiori la condizione. Hai bisogno di un corpo forte per sostenere un dolore del genere, ma movimenti fatti con criterio, cioè un fibromialgico si muove una volta. Se domani andate a fare Pilates, se vi bloccate tutti, io vi avevo avvisato. E se ti blocchi, poi dopo stai male e dici no, io non posso muovermi. Mm. E si entra in un circolo vizioso, e ve lo dico io che per 35 anni della mia vita non ho fatto sport perché mi dicevano non devi fare sport perché sennò aggravi la tua condizione. Quando poi ho capito che non era proprio così, ho cominciato a muovermi. Ma i primi 2 anni per me sono stati drammatici perché io ogni volta che mi muovevo sentivo i dolori della febbre. E quindi cosa hai fatto? Come l'hai risolta questa Continuato, cosa? ho continuato e poi i dolori della febbre dopo 2 anni sono passati. Ok, Quindi spollinare è normale che se io comincio a disintossicare il mio corpo sto peggio di prima. Perché non è che prendo un getto, tipo quando vai a lavare la macchina e spruzzi via le tossine, metti il brillantante, spulisci, eccetera, e vai a casa con una macchina luccicante. Ma magari fosse così. Quando cominci a innescare un processo di disintossicazione, le tossine vanno in circolo e lì si sta peggio e quindi bisogna avere la pazienza di non mollare e di comprendere, quindi quando dicevo capire, studiare il perché, che nel momento in cui tu ti disintossichi, inevitabilmente passerai da uno stato magari di malessere a uno stato drammatico per poi cominciare a stare meglio. Idem con la ginnastica e con tutte le altre pratiche. Non quindi conosco. movimento graduale, però il sintomo, il dolore, non è qualcosa che ti deve far stoppare necessariamente, altrimenti ovviamente fai il gioco che fanno, che dicono il fisiatra e l'ortopedico, che non capisce nulla, è una mazza di fibromialgia, ti dice, ma non faccio troppo però, eh? Quando arriva che sente dolore poi si ferma. Bene. È lì proprio che E bisogna il andare. problema è quello, Sì. che senti dolore e poi ti fermi, perché hai paura che magari domani se continui il dolore andrà ancora più su. Però dimmi se per te è stato così. C'è un momento in cui sai che se vai avanti nei giorni successivi, ovviamente non fai una maratona, ma questo lo sappiamo, c'è buon senso, ma se continui il giorno dopo e 2 giorni dopo, il dolore non è necessariamente più alto, No, magari non è più basso, ma non è rimasto lineare. E lì ti fa capire che o magari, quando io all'inizio non è stato facile per 2 anni il dolore della febbre, perché io ogni volta che muovevo il corpo mi veniva fuori la qualsiasi, mm, ma perché le fibre erano talmente rigide, erano talmente impregnate di dolore, poi le fibre hanno una memoria, il corpo ha una memoria, si sa, la postura scorretta, i traumi proprio fisici, anche dell'intervento. Io ho sofferto, ti faccio proprio per dare un'idea di un freddo. Io ho sempre avuto, ma non era un freddo normale, un freddo che non ti so spiegare, ma da mettere il phon in casa per potermi wow. scaldare e non riuscivo a scaldarmi. Finché ho fatto un lavoro profondo, ma rimaniamo in superficie su questo lavoro profondo, però sul giorno in cui mi hanno fatto questo intervento, dove io ero terrorizzata, io volevo scappare dal lettino, 10 minuti prima dell'intervento, e quante volte mi sono detta quanto mai non l'ho fatto, ma lo sappiamo che se non l'ho fatto era perfetto così, dovevo vivere quell'esperienza, eccetera, eccetera. Io ricordo, perché me l'ero dimenticato, il freddo che sentivo su quel lettino prima di entrare in sala operatoria, che ancora adesso se ci penso mi gela. Io me lo sono portato dietro una vita. Quando poi dopo dicevo, ma possibile che io, cioè, sempre sto freddo insopportabile, tanto è vero che ho vissuto tantissimo nel sud-est asiatico, soprattutto nei periodi invernali, perché io non lo potevo proprio tollerare. Io non ho i vestiti invernali, io non li ho quasi, che tutti gli anni dico li compro, ma poi dopo, stando pochi mesi all'anno in Italia, quando fa freddo, non li compro, perché è proprio una roba terrificante. Ora, io trovavo degli escamotage di quel genere perché potevo farlo, ma chi non lo può fare muore di freddo. Lavorando sul mio trauma, su quel lettino dove mi hanno parcheggiata fuori dalla sala operatoria per non so quanto tempo,
tempo nuda, perché ovviamente iniziavano per operare, avevo solo quel Sì, fattino della piccolo ferita. telo. Io ho incamerato tanto di quel freddo, legato a un trauma, legato a una paura, quindi un ancoraggio fortissimo, e me lo sono portato avanti 20 anni quel freddo, senza capire il perché. Quindi Se stai soffrendo da dolori persistenti da diverso tempo, mal di schiena, mal di collo, emicrania, so cosa stai provando. Anche io ho sofferto per più di 5 anni da cervicalgia e da diversi anni anche di pubalgia, fino a quando non ho trovato una soluzione definitiva. E la soluzione non è una soluzione miracolosa, perché non esiste farmaco o terapia miracolosa in tutto questo. Serve capire qual è la causa di tutto questo problema che abbiamo dentro, che è un sistema nervoso ipersensibile. Dopo questi 5 anni ho risolto sulla mia problematica, ho aiutato centinaia di persone con lo stesso approccio che ho scritto in questo libro, Il potere della consapevolezza, che all'interno troverai, diciamo, tutto quello che ti serve per capire perché il dolore rimane nel corpo, quali sono i dolori che possono essere riprogrammati attraverso una riprogrammazione del sistema nervoso centrale, come fare. Insomma, qui ho scritto tutto quello che hai bisogno se stai soffrendo di dolori persistenti, che siano al collo, che siano alla schiena. Diciamo, la radice è una sola, non è nel corpo, il problema è nel sistema nervoso centrale. Quindi attraverso un lavoro di emozioni, un lavoro di mindfulness, un lavoro di conoscenza di sé, andiamo finalmente a risolvere una volta per tutte queste problematiche. Ti prometto che la lettura di questo libro ti aprirà un nuovo mondo, perché nessuno ti aveva mai spiegato quello che c'è scritto in questo libro al di fuori. Guarda il link in descrizione, lo trovi su Amazon, e fammi sapere poi come ti sei trovato. Ti lascio il libro in descrizione. quello che dicevi prima tu, uno non sa neanche di averlo un trauma alle volte. Io l'avevo vissuto, ma l'avevo rimosso. Quindi andare anche a scavare serve proprio per andare a recuperare quelle informazioni che alle volte sono necessarie, alle volte no, alle volte i traumi si sciolgono anche senza accorgercene, cioè nel senso non è che per forza bisogna individuarli tipo cecchino, perché quando si fa un lavoro a 360 gradi, per rispondere alla domanda di prima, tante cose si risolvono senza che abbiamo lavorato su quelle specifica cosa, perché se io vado a disinfiammare il corpo, tanti dei miei sintomi inevitabilmente si sciolgono, unito a tutto quello che abbiamo detto finora. Molto interessante, sono contento che sia passato questo, cioè che non è un lavoro necessariamente scrupoloso su ogni singolo sintomo, e questo è molto più semplice forse da capire per chi soffre di questa etichetta. È un po' più difficile per chi soffre di dolore al collo o alla schiena e basta, perché pensa che ci siano problematiche strutturali. Quindi la pratica va verso diversi fronti emotivi, ovviamente c'è la parte corpo, c'è la parte mente, ma non si possono più dividere. Magari la parte dello stress, adesso non abbiamo parlato di stress, però sicuramente lo stress del presente anche, no? Che può essere relazionale piuttosto che finanziario. Ehm, Uno dei commenti adesso che mi viene in mente, che quelli che proprio odio quasi, è difficile dire odio perché anche lì l'emozione dell'odio è qualcosa che non ti dà necessariamente può essere anche lì una droga, no? E non mi piace forse neanche dire odio, ma ci sono dei commenti che dicono, grazie, tutto sto percorso però costa, cioè tutto sto percorso va bene per chi è ricco, va bene per chi ha i soldi da spendere, ma io in 15 anni non ho idea di quanto ho speso. Lo so che questo è un qualcosa di molto scomodo anche da dire, no? Però è vero, no? Ci siano questi commenti. Cosa rispondi a questi commenti, Vittorio? Cioè, necessariamente una persona deve seguire un percorso con qualcun altro, può essere, c'è tanto magari già gratuito, c'è necessariamente, ha bisogno la persona di essere seguita necessariamente per guarire, per arrivare alle sintomaticità. Cioè, cosa diresti te? Ovviamente
ti faccio questa domanda perché so che non c'è un secondo fine, cioè se io ti ho portato qua, posso anche dire, no, Vittoria, però no, mi ruba i clienti, figurati, ti pare che la invito nel mio... Oppure neanche tu, no? Avrei pensato la stessa cosa. Se invito una persona è perché a me non interessa poi tutta la parte, diciamo, finanziaria, tutta quella parte lì, però mi è venuta questa domanda perché così mi è arrivata anche questa cosa così in mente e molte persone se la chiedono, dico ma sì, ok, ho già speso tanti soldi, ma adesso magari devo andare da Vittoria, chissà quanto dovrò mai spendere, no? Allora, Cosa diresti? Cioè, cos'è che ti viene in mente? potrei dirti tante cose. È il punto di vista della persona che guarda in quel modo che è sbagliato. Sbagliato perché quando io stavo male e ne ho spesi tantissimi di soldi per curarmi, ne ho spesi tanti inutilmente. Non vi dico cosa ho speso, i miei genitori hanno speso per gli interventi, non vi dico quello che ho speso e spendo per le mie cicatrici, per tutto quello che comunque io continuo a fare per stare bene, perché la terapia chelante non è che la fai una volta, la fai spesso se vuoi rimanere purificato, eccetera, eccetera. Insomma, ma è cos'è che Vittoria mi può offrire o Alessio mi può offrire che mi permettono in futuro invece di risparmiare tanti soldi? Questo è un ragionamento sensato. Qual è il valore aggiunto che queste due persone possono darmi? Questo è un altro ragionamento. E soprattutto, io capisco e comprendo che le persone abbiano speso patrimoni per curarsi, ma non è un qualcosa che riguarda noi, perché quando io sono arrivata da questa persona a chiedere aiuto, non mi sono mai permessa di dire ho già speso tanti soldi e adesso arrivo che non ne ho. Semplicemente se tu puoi andare a comprare il pane, te lo puoi permettere, ci vai, entri nel negozio e paghi. Se tu non te lo puoi permettere, non ti puoi accanire con il professionista X di turno perché propone un lavoro che va necessariamente retribuito, perché io non credo nel gratuito, anche se organizzo una quantità infinita di cose gratuite. Tra l'altro, il 20 di novembre parte un corso sulla fibromialgia Ah, gratuito di incontri, l'ho annunciato qualche giorno fa. Poi ti racconto anche se vuoi. magari dopo mettiamo ovviamente il link in descrizione di questa cosa, così che le persone possono andare a vedere. Se ti fa piacere, volentieri. Questa è la prima cosa. Io sento che chi realmente non ha la disponibilità, e io ti dico, ho fatto una stima recentemente delle quantità di ore che ho passato a contatto con i fibromialgici, chi soffre di dolore cronico, siamo a 25.000 ore e ho ragionato per difetto. Quindi Quindi mi ha sentito 5.000 ore di che cosa? di contatto. Di contatto tra te e i clienti? Ok, tantissime, sì. Da sessioni individuali, corsi, interviste, In, telefonate, in totale con tutti i clienti o un cliente? totale. Totale, ok. Questi 10 anni, 13 anni di lavoro, un 25.000 ore. Quindi immaginate che, voglio dire, l'Università della fibromialgia. Tra l'altro ho un progetto che voglio realizzare, non spoilerò nulla, ma che riguarda più i professionisti, perché ci sarebbe un grande bisogno di fare formazione a chi poi ha a che fare. Sì, E assolutamente. cosa ti stavo dicendo? Il discorso economico. Il discorso economico è un discorso molto delicato. Adesso prima ho riso perché sono 10 anni che rispondo alle persone e dico io cosa ci posso fare se tu hai un tenore di vita di un certo tipo e magari io avevo un tenore di vita diverso. Ma ti posso dire una cosa, che negli anni chi si è impegnato di più e ne è venuto fuori erano proprio quelle persone che non avevano la disponibilità economica. Perché quando quelle persone vengono da me e acquistano una sessione, un percorso, dato che per loro 460 euro sono tantissimi soldi, si impegnano così tanto per far sì che quei soldi che hanno speso fruttino davvero. È vero. E ti dirò un'altra cosa, all'inizio, soprattutto i primi anni, chi non mi conosceva, perché all'inizio non è che, insomma, io adesso sono tanti anni che le persone mi conoscono, ricevo molti meno commenti di critiche rispetto a una volta, perché ovviamente il bacino di utenza si è ampliato in maniera importante in questi anni.
All'inizio tanti mi dicevano non ho la disponibilità, non ho disponibilità. Quando poi sono entrati in contatto con me e hanno capito che persona sono, come lavoro, che cosa offro, come sono i miei corsi, erano quelli che spendevano di più. Sì, perché è Perché importante avere questa sorta di relazione con te. C'è questa frequenza, questa vibrazione tra te e la persona, è più importante dei soldi che vanno a spendere realmente, perché poi lì vedi se il percorso è giusto, non per se c'è respirazione, piuttosto che se c'è movimento, se c'è la particolare tecnica, perché poi ecco lì le persone magari pensano, fammi capire cosa c'è all'interno e poi decido, no? No, no, ma com'è la relazione con te, Vittoria, la prima sessione che hai conosciuta? Ti ha dato un qualcosa che pensi che quella persona ti possa portare come guida verso la fine oppure no? Cioè, dimmi se sbaglio, no? Cioè, se tu quello immagino che stai no, guardando più che altro. perché io dico sempre una cosa, poi ognuno può scegliere, perché non è che possiamo piacere a tutti, ci mancherebbe, però nel momento in cui senti che quella persona può fare al caso tuo, io sono molto istintiva, perché poi la mente razionale comincia, non ho i soldi, chissà cosa mi chiederà, oddio non ho il tempo, oddio non mi... cioè tutto così, no? Certo, Quando invece io ho imparato a ragionare proprio di pancia, non a fare le scelte folli, ma quelle istintive che ti prende come quando ti innamori, no? Quella sensazione che dici è lei o è lui. Io ho imparato a ragionare così e questo non mi ha mai tradito, non mi sono mai sbagliata. Poi magari nel tempo i rapporti possono anche cambiare, ti accorgi che quella persona sì. rimane tratto Come della quella tua coach che hai seguito tu, no? che io ringrazierò a vita per avermi dato quella possibilità, veramente a vita, però Vabbè, è cambiata dopo, quindi in quel momento avevi un'altra io ero vibrazione con lei. completamente, anche perché io vibravo in maniera completamente diversa, quindi sì, arrivavo arrabbiata, incazzata, nervosa, cioè non è stato facile, io mi ricordo dopo le prime 10 sessioni con lei, mi ricordo che avevo in mano una penna, un foglio e le dicevo, se tu non mi dici adesso tutte le cose che io devo fare, bene, io non ti voglio più vedere. E lei mi rideva in faccia. E gli dicevo, cosa? E mi arrabbiavo tantissimo, io non avevo capito niente dopo le prime 10 lezioni, per quello che prima dicevo, all'inizio uno non capisce niente e viene catapultato dentro un nuovo mondo dove c'è un cappello dove sopra ti dice devi cominciare a volerti bene se vuoi guarire. E uno dice, ma poi non lo dico perché non è carino, però all'inizio è così, dici, ma guarda te questa che ha la presunzione di dire io non mi voglio bene. Non è che la guarigione sta tutta lì in quella frase, ma è un bel payoff, se vogliamo dire, che Esatto. tira tutto un po' al prendersi cura di sé. Poi bisogna avere, si ha bisogno di professionisti, cioè io lo dico sempre, io da solo non ce l'avrei mai fatta. Ci sono miei clienti che solo con il percorso che propongo sono diventate asintomatiche. Ci sono miei clienti che solo con i contenuti gratuiti che io condivido quotidianamente da 10 anni ovunque sono diventate asintomatiche. Quindi mi ricollego alla tua domanda, c'è per forza bisogno di un professionista o di andare dal nutrizionista, da quello che fa Reiki e poi vado a fare la riflessologia plantare e a me viene da vomitare, questa è una bulimia da professionista. No, nel momento in cui lavori su di te, ti impegni perché il lavoro su di te è fondamentale, perché se hai un atteggiamento distruttivo nei tuoi confronti che ti ha portato ad ammalarti o a stare male, difficilmente se uno dice ti devi mettere tale priorità, tu lo farai. Poi ci sono mille resistenze, mille motivi che, cioè, dico una cosa scomoda che dà fastidio di più. Tante persone vogliono rimanere in realtà in quella condizione di dolore, perché serve, perché è un alibi. Certo, fa scomodo, è scomodo dirlo, è scomodo assolutamente dirlo e chi lo sente sentirà questa rabbia probabilmente perché probabilmente c'è qualcosa all'interno che sta risuonando. Ehm, Certo, se ti arrabbi per una cosa del genere è perché qualcosa sta risuonando dentro di te che dici ma figurati se sono io, no? non si capisce. Figurati. Ma questo è il gioco dell'ego e l'ego fa questo, rigetta quello che non vuole, quindi se ti stai incavolando dopo questa frase che ha detto Vittoria, fatti un esame di coscienza, vedi un attimo, neanche di coscienza, di incoscienza. Ehm, Io Alessio lo dico sempre, che la guarigione passa attraverso la verità.
quando le persone vengono da me e mi cominciano a fare l'elenco dei loro problemi, tra i loro problemi, il problema reale non c'è, il macro problema non c'è, nel senso che si cerca sempre di andare per trovare delle scorciatoie per risolvere il problema. Quando poi dopo tu dici, ok, adesso che hai guardato questo dipinto, ti porto a vedere questo quadro, questa è la tua realtà, è la tua vita. E lì spesso c'è la negazione, perché andare lì dentro fa male. Quindi per quello dico, sì, ci vogliono i professionisti di riferimento, pochi, ma sensati. Grazie Vittorio. Chiudo con una domanda, siamo in chiusura. Mm. Pare che parlando di questa cosa del non guarire c'è sempre una sorta di vantaggio, no? Cosa ne pensi del sussidio sulla fibromialgia? Un fallimento totale. Ok, questo è, Posso fare? perché? Perché sì, Perché sennò poi dopo con tutte queste belle parole mi beh, metto. è retorica la domanda, ovviamente. Sapevo dove arrivavi. Allora, se io sto sperando che qualcuno si prenda cura di me e che mi offra del denaro per curarmi, sto fallendo. Ma perché? Perché nessuno ti offrirà del denaro per curarti nel modo corretto. Non so se hai visto recentemente ho pubblicato un post dove il mio titolo era La fibromialgia è entrata nei LEA? Punto di domanda. Ho scritto che cosa volesse dire e mi avvalgo della facoltà di non esprimere il mio punto di vista, prima voglio conoscere il vostro. Questo post è andato virale. Sono 2 giorni che ho i Ah social sì? esplodendo, Facebook principalmente, e non ti dico i commenti, perché il rimborso sarebbe una visita medica dallo psichiatra, una visita dal reumatologo all'anno e 10 sedute di ginnastica di gruppo, ma solo se superi l'82, il punteggio numero 82 su 100, questo significa che devi essere morto a letto, allettato, distrutto. Quindi questo ti fa capire che cosa? Che non si è concentrati sulla risoluzione del problema alla radice. Quindi se noi continuiamo a batterci per avere un sussidio, io lo dico, ci vorrebbe un sussidio o una somma di denaro dove quella persona fa quello che gli pare. Allora su questo sono d'accordo. Fisioterapia, agopuntura, tutto quello che sono le pratiche, quelle che la terapia chelante, non lo so, tutto quello. Ma se tu speri che quella somma di denaro che viene data per fare delle visite che fondamentalmente non portano a una soluzione del problema, allora lì stiamo proprio andando verso una direzione che è distruzione, non soluzione. Assolutamente, scarsità invece che abbondanza, assolutamente. Va bene, grazie Vittoria. Volevi Grazie. dire qualcosa in chiusura? Magari qualcosa che non ti ho chiesto che è importante secondo te dire? Credo che abbiamo davvero toccato tutti i punti più importanti. No, sono molto grata e molto felice di aver incontrato qualcuno che ha la mia stessa visione, soprattutto un uomo, che non è così scontato, quindi Grazie. con una sensibilità e una cura, un'attenzione rispetto al tema importante. Quindi anche grazie per aver intervistato Francesco. Io lo dico sempre, la condivisione salva la vita, cioè è bello creare questa onda di risonanza che fa Sì, che sempre più persone possano essere consapevoli quantomeno di quello che possono fare. perfetto. Grazie Vittoria. Mia madre mi dice sempre che segue le mie interviste, dice Alessio, fare più corte, che la gente non rimane fino alla fine. Per quelli che sono rimasti fino alla fine vi ringrazio. Grazie per la pazienza, per la fiducia, per il supporto. Andate a vedere quello che c'è scritto sotto questo video in descrizione. Metto magari il sito di Vittoria, così che se la volete contattare o volete capire, insomma, cosa può offrire per voi, c'è. Ok? Grazie. Ora. Ciao a tutti e alla prossima. Oh, grazie.